Gaetano Gaziano, nella qualità di presidente dell'associazione Salviamo la Valle dei Templi di Agrigento, sito UNESCO, scrive oggi una sua lettera al sindaco di Agrigento, Franco Miccichè. Mi rivolgo a te come persona per bene e poi come sindaco della città. Ieri, continua Gaziano, come saprai ho provveduto a restituire alla Presidente del Governo Giorgia Meloni l'encomio che il Ministro della Cultura Gennaro San Giuliano aveva conferito alla mia associazione Salviamo la Valle dei Templi di Agrigento, sito UNESCO, durante la cerimonia ufficiale del Premio Nazionale del Paesaggio che si è svolta presso la Sala Spadolini del Ministero della Cultura lo scorso 14 marzo 2023, con la seguente motivazione: per l'impegno di preservare il paesaggio della Valle dei Templi di Agrigento dalle minacce di compromissione e di aggressione come costante esempio di cittadinanza attiva. La mia iniziativa, scrive Gaetano Gaziano, che è stata ripresa anche dai media locali e nazionali, allego per tutti la pagina 13 del quotidiano nazionale Il Fatto Quotidiano, ha la valenza di far rivedere al governo Meloni l'indecorosa decisione di dichiarare opera strategica il progetto del rigassificatore di Porto Empedocle, a ridosso proprio della Valle dei Templi della città, il cui gasdotto attraverserà addirittura il parco archeologico di Agrigento. Ricordo, scrive Gaziano, che tu hai anche partecipato convintamente alle riunioni del movimento che contrasta con forza l'indecoroso progetto. Tu più di me hai un ottimo strumento di convincimento del governo Meloni. La città di Agrigento è stata nominata capitale della cultura 2025 nella Sala Spadolini, proprio alcuni giorni dopo che mi venne conferito l'encomio ufficiale dal ministro San Giuliano. Gli ho restituito l'encomio, scrive Gaziano, dicendo che non so che farmene del suo apprezzamento, dato che ha firmato in Consiglio dei Ministri la dichiarazione del progetto del rigassificatore come opera strategica. La stessa cosa ho detto alla governo Giorgia Meloni. Caro Franco, lo so, la tua maggioranza che non brilla per cultura è generosamente favorevole al rigassificatore, ma se vuoi bene alla tua città come penso, fai sapere ai signori governanti di Roma, scrive Gaziano, e soprattutto a quelli di Palermo, che un regalo come il rigassificatore in zona archeologica non è gradito dagli agrigentini che hanno sensibilità culturale, amore per la propria terra e che si tengono pure il titolo di capitale della cultura